trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. Beauty lies behind the hills. Ciao a tutti ragazzi e ragazze, nuovo video e sarà una tipologia nuova. Infatti vi parlerò di prodotti di make-up e ve ne recensirò alcuni individualmente. Infatti oggi vi parlerò di un mascara, per questo mi vedete in questa situazione, scusatemi per lo spavento. E si tratta di questo qua della New York Color. Il mio è il Bold Big Mascara e appunto è questo colore qui, è l'853 Extra Black. Vi mostro lo scovolino. Lo scovolino è questo qua, è enorme, veramente grande e infatti ci si sporca facilmente. Questo qui è veramente grande, come potete vedere è tutto il mio occhio. E allora, questo qua ce l'ho già da un po', l'ho quasi finito e ho deciso di parlarvene adesso perché altrimenti quando avrei potuto farlo? Mai! Non ho idea di quanto costi questo mascara perché mi è stato regalato, però contiene 12 ml di prodotto per una scadenza di 12 mesi dall'apertura, quindi ce n'è molto dentro. Vediamo come l'ho applicato e poi passiamo alla recensione. Allora, come mi è sembrato questo mascara? Lo scovolino è veramente veramente grande, infatti ci si sporca subito e nonostante ci si faccia attenzione, la palpebra sopra, come potete vedere, è macchiata in entrambi gli occhi. Bisogna farci veramente un'estrema attenzione perché sennò si finisce tutti neri qua sopra. E quindi lo consiglio per magari un trucco scuro, quindi non si nota tanto la sbavatura di mascara, però a parte questo piccolo difettino devo dire che è fantastico, è un mascara veramente valido, allunga tantissimo le ciglia come avete potuto vedere, le curva e le volumizza tantissimo, è bellissimo l'effetto anche solo mascara così, assomiglia tantissimo al Pupa Vamp, non come scovolino eccetera, ma proprio come effetto, l'effetto volumizzato, dispiegato, bellissimo, non fa grumi assolutamente, ve l'ho detto, è quasi alla fine questo mascara e non fa assolutamente grumi, infatti questa cosa mi piace tantissimo, è bello nero, è bello carico e l'effetto si nota tantissimo, queste ciglia nere bellissime, ha una consistenza piuttosto cremosa ma non troppo, direi il giusto perché appunto non fa grumi, non appiccica le ciglia ma le volumizza, le separa bene, quindi devo dire che è anche una buona formulazione per essere un mascara del genere. So che il prezzo non è esorbitante, credo sia circa come i mascara della Essence, comunque sui 3 euro 4 al massimo, quindi il mio voto per questo mascara è 9, gli do 9 perché veramente è valido in tutti i sensi, ha un buon prezzo perché è accessibile a tutti. Lo scovolino sì, in effetti è un po' grande, però ci si può prendere la mano e con un minimo di attenzione in più si riesce a non macchiarsi tutti.
Ha un'ottima formulazione e inoltre fa tutto quello che un mascara dovrebbe fare: allungare, volumizzare e separare bene le ciglia, oltre che a incurvarle. Quindi questo mascara mi è piaciuto davvero tanto, lo ricomprerei se ne avessi bisogno, anche se ora ho tantissimi mascara da finire e utilizzare. Credo che però sia paragonabile al Pupa Vamp, perché è veramente valido. E altra cosa che mi stavo dimenticando, non cade troppa roba qua, non si sgretola durante la giornata, quindi è ottimo anche per quello, perché resiste davvero tanto durante tutta la giornata. Quindi ragazzi, con questo è tutto, spero che la mia recensione vi sia stata utile e tornerò presto con altre recensioni, magari sperando di non spaventarvi come questa volta. E quindi se vi è servito o se avete provato questo mascara, fatemelo sapere qua sotto, e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao ciao.